C'è tutto Ciao ragazzi, sono arrivata È tutto più o meno uguale Mi sembra anche più grande Niente, questo è il nostro posto Abbiamo aperto tanti anni fa Era il 95 Ma Rosa la conoscevo da prima Sì, ci si conosceva da prima Io ruoto E qua ci sono un po' tutti i nostri autori Sono tanti E alcuni proprio li abbiamo conosciuti dall'inizio E rimangono con noi E ci piace così Le magme le abbiamo conosciute un po' dopo Ma va bene uguale Perché loro fanno parte di questo posto E a noi ci piacciono un sacco Che vi devo dire E con loro abbiamo fatto anche un bellissimo progetto Che si chiamava Che si chiama perché è presente E si chiama contro natura E questo è presente Anche se l'abbiamo fatto un po' di anni fa Perché poi di contro natura Non c'è poi niente Anche adesso è tutto un po' contro natura Questa situazione E io spero di Riabbracciare presto Le magma Rosa La vero E tutti quelli che verranno Io li abbracerò Ciao